volta un'aquila reale che volteggiava serena sopra i cieli del suo regno, insieme alla sua inseparabile corona. Vola di qua e vola di là, presto il nobile uccello si stancò e andò a posarsi su una grande quercia. Ah, che bello è il mio regno da quassù, con i 6 alberi, le 6 montagne e i 6 laghi splendenti. Disse fiera tra sé e sé. Quando ecco che in lontananza risuonò uno strano canto all'orizzonte. Ma cos'è questo canto? In vita mia, giuro, non ho mai sentito nulla di simile. Sarà forse un suddito ammalato? Così, morsa dalla curiosità, l'aquila spiccò presso il volo per controllare la situazione. Vola e arrivò sopra uno dei tanti splendidi laghi del regno e vide un grosso uccello rosa, con lunghe zampe sottili sottili. Chi sei tu? Non ti hai mai visto qui. L'uccello dal pigmento roseo notò la corona in testa all'aquila e per rispetto si inchinò dinanzi alla sovrana e disse: sono un elicottero e vengo dal lontano Congo. Dal Congo? Esclamò l'aquila incredula, che aggiunse: devi aver volato per settimane e corso mille pericoli per venire a questo laghetto. Cosa ti ha spinto a migrare così lontano? Il fenicottero non rispose, anzi, quasi quasi rabbrividiva il ricordo di quella terra lontana che una volta poteva chiamare affettuosamente casa. E allora? Insiste l'aquila. Beh, c'est la misère, rispose il fenicottero. Sono fuggita dalla città, dalla carestia e dai venti impetuosi che da tempo hanno trasformato un'oasi di vita in una landa desolata. Mondi. L'aquila, a sentir ciò, si commosse molto e per il bene del fenicottero gli concesse asilo nel suo bel regno, per poi ritornarsene verso la grande quercia. La mattina seguente, però, l'aquila reale si svegliò nel frastuono di mille più uccelli, gli accorsi da tutto il regno per protestare. I nostri laghi sono pieni di fenicotteri, cinguettò uno scricciolo all'aquila. Ci mangeranno tutto i pesci. E ancora: siamo invase. Oltre ai fenicotteri sono arrivati pure gli struzzi. In questo regno non c'è posto per loro. E così via. Ogni uccello del bosco aveva la sua da dire. Nessuno voleva altri uccelli nel regno all'infuori di loro stessi. Presa da quel trambusto, per poco all'aquila non scivolò via la corona dal capo e, dimentica ad ogni misericordia, ordinò ai corvi di costruire un nido al rovescio, così grande da poter contenere tutto il regno. E così fu. Ai suoi confini già centinaia di stormi neri edificavano intrecci di rovi sempre più fitti e robusti e sempre più alti, talmente alti e spessi da scurire tutto il cielo. I popoli dei regni vicini videro realizzare il più grande nido mai costruito, ma invece di accogliere gli uccelli li respingeva come uno scudo di un guerriero e lo soprannominarono il nido di ferro. Il tempo intanto passava e gli alberi del regno cominciarono ad insecchirsi. Le montagne divennero ombre minacciose e i laghi, una volta scintillanti, si prosciugarono. Il grande nido di ferro aveva soffocato il cielo. Né la luce del sole né l'acqua potevano più passare da quelle fitte pareti, finché un giorno l'aquila reale volteggiò inquieta sopra un regno mai morto e, stanca del suo vagare, andò a posarsi sopra le rovine di quel reame. Ah, che tristezza! Mormorò tra sé e la sovrana. Un tempo sentivo il caressevole fruscio tra le ali libere di un usignolo. Adesso
Sento solo il gracchiare dei corvi nel silenzio di una notte senza fine. L'aquila reale strinse tra le sue ali la corona e la gettò. Così fugge anche lei, come tutti, in un altro reame, lontana lontana dalla miseria, dalla carestia e dall'ignoranza di chi si fa vincere dalla paura.